Ciao e ben ritrovati di nuovo su Ritmi Batteria, un altro tutorial, brano dei Red Hot Chili Pepper, Californication. Allora, in tutto il brano troviamo un groove che appunto ci terrà compagnia per tutta la canzone, che fila parte lo troviamo in due variazioni. Groove di base, Charles in ottavi, cassa sull'1, sul 2 abbiamo primo e quarto sedicesimo di rullante, sul 3 abbiamo primo sedicesimo di pausa, secondo sedicesimo di rullante e sul secondo ottavo colpo di cassa, sul 4 rullante sul battere. 1 2 3 4 1 3 1 3 1 2 3. Stesso groove ma con una variazione che vedremo in certi punti della canzone. Sul 4, praticamente nell'ultimo sedicesimo del 4, abbiamo due trentaduesimi su rullante. È una piccola acciaccatura che avrei potuto indicare come drag anche appena prima della cassa che troviamo sull'1. Vediamo la differenza dalla misura precedente. 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3. Perfetto, questo è il groove principale di tutta la canzone. All'inizio entriamo con quella piccola acciaccatura proprio sulla prima misura, poi tutta l'introduzione che faremo con il secondo groove, quindi col groove con la variazione. Arriviamo alla nostra strofa, prime tre misure con groove più variazione, prime tre misure di groove, quarta, quinta e primo finale con una piccola differenza. Sulla quarta misura vediamo il nostro groove di base, in cui sul 4 viene suonato anche il crash insieme al rullante. Misura successiva, sempre Charleston in ottavi, gran cassa sull'1 e sul 3, rullante sul 2 e sul 4. Primo finale che vede la nostra acciaccatura sul 2, quindi sull'ultimo sedicesimo del 2, sul 4 troviamo invece rullante e crash. Vi suono tutte quelle tre misure. 1 2 3 4. 1 2 3 4 1 2 3 4. Altro giro di strofa, arriviamo al secondo finale. Anche qui la nostra acciaccatura sul 2, sul 3 troviamo un ottavo puntato di cassa, ultimo sedicesimo di rullante, sul 4 primo ottavo di rullante e secondo di cassa. 1 2 3 4 1 2 3 1 2. Strofa che continua con i nostri groove fino al fill che ci porta al ritornello. Vediamo le ultime due misure prima di arrivare al ritornello. 2 3 4 1 2 3 1 2. Breve ritornello che vede due misure con cassa sull'1 e sul 3, rullante sul 2 e sul 4 con all'ultimo sedicesimo la nostra acciaccatura, sia sul 2 che sul 4. Breve fill che chiude il primo ritornello. Cassa sull'1 con due ottavi di Charleston, sul 2 3 sedicesimi di rullante e l'ultimo di cassa, sul 3 flam sul battere, sullevare un colpo di cassa con il crash, sul 4 troviamo due ottavi di cassa e crash. Misura successiva che sull'ultimo sedicesimo del 4, per entrare poi di nuovo sulla nostra strofa, vede la nostra acciaccatura. Vediamo il fill. 3 4 1 2 3. Dopo questo fill che ci porta alla seconda parte, quindi alla seconda strofa, troviamo tutto invariato rispetto al primo giro, tranne il secondo finale della strofa. Sull'1 e sul 2 Charleston in ottavi, sull'1 cassa, rullante sul 2 con sull'ultimo sedicesimo i nostri soliti colpi, la nostra acciaccatura, sul 3 primo ottavo di cassa e crash, sul secondo ottavo troviamo due sedicesimi di rullante, sul 4 tutto diviso in sedicesimi, primo colpo su rullante, primo tom e due di timpano. Vediamolo insieme. 1 2 3 4 1 2 3 1 2. Tutto il resto della strofa, compreso anche il fill che ci porta al ritornello, uguale rispetto al primo giro. Secondo ritornello leggermente più lungo del primo, con qualche variazione in più. Le vediamo. Sulla prima misura abbiamo cassa sull'1 e sul 3, sul 2 rullante, sul 4 il nostro rullante con sempre la nostra acciaccatura sull'ultimo sedicesimo. Misura successiva dove invece vediamo la nostra acciaccatura sia sull'ultimo sedicesimo del 2 che sull'ultimo sedicesimo del 4. Terza misura che varia da quella precedente. Sul 3 troviamo due ottavi di cassa,
Sul 4 troviamo un ottavo di rullante, sul secondo ottavo cassa e crash. Misura successiva che parte con una cassa sulle varie dell'1. Sul 2 rullante sul primo sedicesimo e sul quarto. Sul 3 abbiamo due ottavi di cassa con sul secondo sedicesimo un colpo di rullante e poi rullante sul 4. Misura successiva cassa sull'1 e sul 3, rullante sul 2 e sul 4. Prima del fill troviamo sempre la nostra misura con le acciaccature sull'ultimo sedicesimo del 2 e sull'ultimo sedicesimo del 4. Fill che vede cassa sull'1, rullante sul 2. Sul 3 partiamo con il primo ottavo, un bel flam sul rullante, cassa sul secondo ottavo insieme al crash. Sul 4 due ottavi di cassa e crash. 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4
qualche misura di pausa. I groove sono sempre gli stessi, quindi non lo rivediamo. Cambia il fill, che lo vediamo nel dettaglio. Primo e secondo quarto non variano rispetto al solito. Sul 3 abbiamo primo ottavo casse crash, secondo di rullante. Sul 4 primo ottavo di rullante, secondo di cassa. Sulla misura successiva abbiamo sull'1 casse crash. 1, 2, 3, 4. Riprendiamo dalla strofa successiva, che vede il nostro groove invariato. Cambia un attimo il feel che troviamo sulla sesta misura, dove rispetto a quello che abbiamo visto in precedenza aggiunge un sedicesimo di rullante sul secondo sedicesimo del 3. 1, 2, 3, 4. Seconda parte della strofa che procede fino al nostro ritornello. Anche qua sia il groove che i fill non variano. Ritornello che vede la variazione solo sulla quarta misura. Dopodiché è tutto uguale come gli altri. Allora, la nostra variazione. Sull'1 troviamo sul secondo ottavo un colpo di cassa. Sul 2, primo ottavo di rullante, secondo ottavo di rullante e ultimo sedicesimo di cassa. Sul 3 troviamo una pausa di un sedicesimo, poi un sedicesimo di rullante, 2 di cassa. Sul 4 abbiamo 2 sedicesimi di rullante e sul secondo ottavo un colpo di cassa. 1, 2, 3, 4. Arriviamo alla fine del ritornello, che vediamo il nostro fill che chiude la canzone. Anche oggi di materiale su cui lavorare ve ne ho dato parecchio, mi raccomando non abbiate fretta, mettete un bel like se vi è piaciuto il video e mi raccomando, se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al canale. Non mi resta che salutarvi, come al solito vi auguro un buon groove e un buon divertimento. A presto, ciao!